Grave atto intimidatorio ieri sera a Palma di Montechiaro, diretto al primo cittadino, Stefano Castellino. Ignoti criminali hanno lasciato dietro la porta dello studio medico della moglie una croce di cartone e 8 proiettili. L'ambulatorio si trova a poche decine di metri dall'abitazione nella quale vive la famiglia Castellino, nei pressi di via Cangiamila. Sull'episodio stanno indagando i carabinieri della locale stazione, coordinati dalla procura di Agrigento. Stamani immediatamente si è riunito il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica per discutere sul fatto accaduto. Presente il vicario del prefetto Massimo Signorelli. Il sindaco Castellino ha così commentato a caldo l'episodio. I carabinieri sono arrivati subito o sono stati operativi. Grazie va al comandante Scibetta, al capitano Petrolchi, agli uomini dell'Arma. Un grazie di cuore a Sua Eccellenza il prefetto Filippo Romano, al questore Tommaso Palumbo, al dirigente del commissariato di polizia di Stato dottoressa Maria Lucia Lombardo, che mi hanno subito chiamato e si sono subito attivati. Non mi sentivo solo, ovviamente sono cose che non dovrebbero mai accadere. Da un lato uno si sente tradito, ma dall'altro ho la consapevolezza che una sparuta minoranza non può intaccare il rapporto che ho con la mia città. Questi gesti, continua Castellino, vengono compiuti a causa di una subcultura che non vuole ma deve sparire. Andiamo avanti senza tentennamenti, non sono solo, lo Stato mi è vicino, così come tutti i cittadini onesti di Palma. Tantissimi gli attestati di solidarietà che sono arrivati al sindaco Castellino, tra questi quelli dell'onorevole Lillo Pisano, del presidente del partito di Fratelli d'Italia Adriano Barba, del deputato regionale di Fratelli d'Italia Giusy Savarino, del segretario generale del comune di Palma, anche a nome di tutto il personale Pietro Amorosia, del distretto turistico Valle dei Templi di Agrigento, del sindaco di Naro Maria Grazia Brandara, del commissario della provincia Giovanni Bologna, del sindaco di Agrigento Francesco Mincichè, dell'intera giunta comunale di Palma di Montechiaro, del consiglio comunale palmese, del presidente di Palma Ambiente e del suo consiglio di amministrazione. Una bravata, questo per il tipo di messaggio credo che non si possa definire tale, almeno con il conforto che mi hanno dato la Sua Eccellenza il Prefetto, il Signor Questore, i Carabinieri intervenuti subito sul posto, con il Capitano Petrocchi, il Comandante Scibetta e tutti gli uomini dell'Arma, la vicinanza della Polizia di Stato e del Commissario Lombardo. Non sembra una bravata, è evidente che c'è qualcuno dalla mente deviata che è convinto di agire o per ragioni incredibilmente antidemocratiche, cioè che è convinto che si possa esercitare la democrazia, che non è democrazia, con messaggi atavici e barbari, o altrimenti qualcuno che si è sentito leso da questa azione di legalità portata avanti negli anni. Cosa vuole dire a chi ha compiuto questo gesto? Che si deve semplicemente vergognare e non deve avere neanche il coraggio di guardarsi allo specchio e farebbe cosa buona e giusta a costituirsi alle autorità preposte e chiedere scusa non al sottoscritto ma alla mia famiglia e alla mia città, perché non lo merita la mia famiglia, non lo merita Palma di Montechiaro.